Hey yo, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale, questo è Mauro che vi parla e oggi vi porto la finale di Freestyle Mania, episodio 3. Mamma mia ragazzi, mamma mia, siamo già alla finale e se ho capito bene dai vostri commenti c'è sia la finale dei primi due ovviamente, la finale, e poi c'è anche la finale terzo e quarto posto, quindi ragazzi, questa sarà la finale terzo quarto posto, spaccherà quasi quanto la finale vera e propria, mamma mia. Qui sarà una bomba. Quindi, raga, questa sarà lunghissima, quindi starò con voi a chattare se avete delle domande o qualsiasi cosa. Adesso non perdiamo tempo, andiamo subito a vederci questa battle. Buongiorno a tutti e felice regresso ai ragazzi che stanno a casa e ci stanno guardando. Siamo arrivati all'ultimo episodio della prima stagione di Freestyle Mania che abbiamo deciso di portare. Oh, prima stagione, ma ne hanno fatte altre. Fatemi sapere, questa è del 2019, dell'anno scorso. Fatemi sapere se ne faranno, più che altro. Portare sul nostro canale Arcade Boys. Abbiamo assistito a due match epici dove si sono già sfidate quattro squadre. Questi sono i semifinali e la finalissima. Prima di cominciare a vedere questa puntata, volevo ringraziare i ragazzi di Freestyle Reaction, i giudici che hanno partecipato e tutti i ragazzi che si sono sfidati uno contro l'altro. Se volete che su questo canale ci sia anche la seconda stagione o se volete semplicemente supportare l'iniziativa dei ragazzi di Freestyle Reaction, potete farlo lasciando qua sotto un commento commentando la battle, lasciando un like e mandando questo video in tendenza, quindi condividetelo con tutti i vostri amici sui vostri social network o sulle vostre Instagram stories con le parti più... L'avete fatto, se non l'avete fatto fatelo subito, forza. Più salienti della battle e mettete chi ha la possibilità di swipe up oppure il link al video. Ci aiutate tantissimo i ragazzi di Freestyle Reaction, ma soprattutto se riusciamo ad andare in tendenza avremo dato il giusto valore a questa grandissima iniziativa. Non perdiamo tempo, cominciamo subito con la puntata e io sarò in chat con voi a commentare. A dopo, voglio! PLK! Per i triviali! Arcidemon! E un altro casino per i quattro quarti Dream Team! Allora, abbiamo un minuto. Una barra a testa. Per terzo quarto posto abbiamo questa sfida. Yeah. Lil Cat è pronto. 3, 2, 1. Ti mangio come un cardor. Per questo che ci sto, gli diamo più buca che a golf. Se ci sfidate in freestyle, mannaggia chi da muore. Complimenti per il completo di Gazzetta dello Sport. Oh mio Dio, incomincia. Ah, Dio santo, il completo di Gazzetta dello Sport. Ah, Madonna. E sono proprio una bomba. Era un minuto, questa roba poi mi sfonda. Oggi dammo normale, sti scarsi qua non li asseconda. Però questo qui e lui risponde alla seconda. Lo riconosce Frank e la sua modalità. Per questo vedi, van di moda, ci sta. Chi ci sfida in freestyle non le trova di qua. Se sbaglio è la droga, si sa, pure no, no. Oh. Dimmi come funziono. Sai com'è, non spingi quando tu stai sul suono. Lo sai, questo è il rumore del frastuono. Li abbiamo uccisi, ma non chiediamo il perdono. Perché questi rapper di qua io non li consolo. Sono un pacco anche natalizio, tipo un pandoro. Non capisci, gli allarghiamo il foro. Non vi piacciono i calippi, però si ghiacciolo. Dopo questo il rapper non è più il loro lavoro. Ancora, l'avevano già fatta di casino quella rima, quindi la devono ripetere. Dito che vinciamo e prendiamo il tesoro. Noi siamo i migliori, facciamo sul suono una solo. Contro questo schifo volevo un po' di decoro. Mamma mia. Io. Quante volte non rimango la parola oro. Vuoi partire tu. Avevo proprio tu. 3, 2, 1. Quindi questa maglietta fa schifo? Non credo proprio, mio carissimo amico. Non fa schifo perché è così che ho deciso. È la maglia del Gay Pride e quella del campo estivo. Ehi ragazzi, ci siete o ci fate? Io non lo so, ma sai che siamo il team delle fate. Questi qua mi sa che sparano solo cazzate. Una barra a testa, hanno cagato a rate. Hanno cagato a rate e aspetto la risposta. Perché io mi bevo sempre la mia caipirosca. Bello PLNK con quelle orecchie di gomma. Ho rimediato a quella di Volpe Rossa. Questa fa ridere! Non mi posso comprimere! Non fa ridere, fa solo sorridere! Mi sento Ian Solo che sta guidando sopra l'invincibile! Non lo capisci fino a quando non ci sei! Shakero lo sai contro sti scemi, ma quale gay? Arcidemon, Shame e BLNK! Glielo metto in culo lì!
lo so se questi c'hanno i cromosomi. Però quando rappo sai che do improvvisazioni. Tu non lo capisci, c'hai problemi di neuroni. Hai detto Young Solo perché quella è la guerra dei cloni. Mamma mia. In questo momento si decide tutto per il terzo e quarto posto. Hanno bisogno di un sacco di calore. Un che po' di calore bomba, per questi bomba, MC. Ragazzi. C'è Cresciò a partire Lil Cat 3, 2, 1. Non è la guerra dei cloni, tu litighi con gli altri elettrodomestici, è la guerra dei troni. Non sei manco uomo. Bella questa, bella, bella. Non è la guerra dei cloni, litighi con gli elettrodomestici, è la guerra dei troni, il troni. Ah, bella, bella. Aspetta che non parte ora. Per quante volte non rispetti il tempo, fai una guerra con Crono. La guerra dei cloni e il team delle fate. Ma tu in rima non fare il buzzurro, coglione. Che ci battete in freestyle quando la fata turchina porta il principe azzurro ad Emma Marrone. Ehi, stai zitto. L'hai capito che ti ho appena sconfitto. Arcidemon dallo sguardo arcigno. Mi batti quando gli viene la pelle do carcigno. Don Arcigno, tipo elastico come Ronaldinho. E questo è normale che se la suoni. Quale guerra dei cloni, lasci merda sui troni. Non lo prendono in culo e lottano, guerra dei proni. Guerra dei prodi, perché porto suoni. E questo team sta un po' sulle sue. La squadra è formata da BLNK Junior, genitore 1 e genitore 2. Yo, per questo che continuo. Questi qua che possono farmi un pompino. Non capisci, Arcidemone è il mio piccolo bambino. Da grande li batterai, lo fai anche adesso, fanno schifo. Vai tranquillo che io c'ho la dinamite. Shaker lo sai, rime preziose come pepite. Vuoi fare Superman, ti porto la criptonite. Ci stiamo passando barre un po' come con le loro tipe. Sopra questo suono. Capito che lo faccio e non chiedo il perdono. Arcidemon sai che è meglio, te lo faccio e son più buono. Se spacchi di più giuro ti compro un gioco nuovo. No. Oh my god. Mi domando no, perché. No, vabbè, ma che cazzo. Ma che cosa fa? Ma che cosa fa? Ma adesso. No, vabbè. Ma lui è sempre stato le rime. Lui è sempre stato le rime, le punchlines, il wordplay. Adesso si mette pure a fare ste cose, cioè ma oddio, lasciale a Debit, lasciale a Debit queste cose. Quello è il suo campo, tu devi solo spaccare con le rime, basta, basta. Oh mio Dio, riguardiamocelo, dai, basta, dai. Yeah, sopra questo suono. Capito che lo faccio e non chiedo il perdono. Arcidemon sai che è meglio, te lo faccio e son più buono. Se spacchi di più giuro ti compro un gioco nuovo. Se spacchi di più giuro ti compro un gioco oh nuovo. Oh my god, mi domando perché. Tipo oh, why oh, vai Dio. Vai bello con le orecchie sintonizza di su Sky. Yeah. Sai che son quello più arcigno. Si rapper sai che dico a frate io non gli assomiglio. Li piglio. Viene che il mio genitore è uno. Kamehameha padre e figlio. Oh! Mamma mia. Ma io l'ho detto. Ma io l'ho detto. Io l'avevo detto. Prima di iniziare il video l'avevo detto. Questa è la finale terzo quarto posto che spaccherà. Se non di più almeno quanto la finale vera e propria. Cioè pazzesco. Genitore figlio Kamehameha come Goku e Gon contro Cell. Mamma mia, mamma mia. Adesso Shaker che fa la Ferrari. Aspetta, torna indietro. Genitore 1 Kamehameha padre e figlio. C'ho la rima prelipata. Tu c'hai la figa delicata. Io minchia c'ho la figa. Guarda qua, sono la nuova Lady Gaga. Se ne faccio rap Frank, anch'io le faccio alla spagnola sulla track. Tu mi guardi nell'alto, si sa. Io sono il più in basso ed ho imparato a guardare l'umiltà. Oh, a cagare. Io faccio freestyle, non fare il clamoroso con quello populista. Come ha detto prima Idra, lo sai che vengo a ucciderti se qui ho la rima. Ma basta, questo sarebbe il cazzo di livello. Che se tu sei Miley Cyrus cerchi il pesce martello. Dimmi questo è bello, martello. Sai che sei un coglione. Tu Miley Cyrus, sta palla da demolizione. Palla demolizione ve la metto sulle vostre teste. Non sono Tarzan, vengo dalle foreste. È vero siamo il team delle fate. Perché te lo metto in culo e tu strilli senza la S. Senza la S per interesse.
Oh mio Dio, tu strilli senza la S, il team delle fate, trilli la fata, mamma mia, oddio, mamma mia, Shaker e Berlin Case sono i miei preferiti, non c'è niente da dire ragazzi, però, no vabbè dai, ce ne sono troppi, ce ne sono troppi, però loro fino adesso sono quelli che mi spaccano di più, che figata. Ancora sbagli, mi dispiace, come se qua non spiacesse. Però tu guardami, non sei Tarzan, hai la scimmia da quando la droga cresce sugli alberi. Ehi, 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 non fottete con il team e Volpe Rossa. Quando rappo tu lo vedi è forte e scossa. Scem con quel naso sembra picchio picchiorello. Con il tronco mette la mano in culo e fai tipo tronco, mano sporca. Tipo tronco, mano sporca. Stasera, normale sul microfono, io ho una rima più vera. Sei così sfigato che anche il tuo albero genealogico ti ha detto di troncare la tua carriera. Mamma mia, c'è che romanzo. Fisso, lo sai che ti smanio, lo sai che ti rompo il cranio. Tu sei un figlio dei fiori perché sei l'albero genealogico e vaffanculo con il radio. Il radio, lo sai che cosa costa? Bella per Frank e da ogni risposta la seconda, ma non mi è piaciuta nessuna sua seconda risposta. Senza contare ognuna che t'ha dato Volpe Rossa. Ehi, non lo capisci, sei un signore. Devi stare zitto un secondo per favore. Perché mi sembra che sono piccoli problemi di cuore nati da un po' di autismo con diritti d'autore. Con diritti d'autore, per questo che lo faccio. Han detto che la carriera la tronchi. Come consolazione ti amo dei tronchi. Han detto i cazzi grossi, beh sono due tronchi. Vuoi una risposta alla seconda? Ricordo che rima che hai fatto quella volta. Frank, mi raccomando, quando esci chiudi la porta. Stasera lo fa lui, gli lascio le chiavi di scorta. Le chiavi di scorta parlavano di Miley Cyrus. E il mio cervello ci fa degli svarioni. Siete così scemi che pensate che palle da demolizioni siano le palle della gru dei cinque cicloni. Cinque cicloni, che cazzo dici, ti mangio come le termiti. Perché sul beat sei mi sfidi e poi dopo termini. Sei tipo il barbone della stazione di Roma Termini. Ok Google, spegniti. Con questo puoi cominciare a mangiare i termiti. Non capisci, tanto fighe di legno c'ha le termiti. Perché al CD sul beat sei che porta i flow più tecnici. Uscitevi, vi promettiamo 72 vergini. Ok, ok, ok. Ripeto, ancora ok. Peccato che sto team a me sembra un poco fake. Siri, ricorda un promemoria per le 6. Dar lezioni di freestyle ad Arci Shame e BLNK. Mamma mia, sai com'è? Faccio il rap in felicità. Loro non hanno slang. Dimmi che si fa di loro, io faccio una crap. Questi qua sono in fase rap. Con BLNK in fase rap. Mi dispiace fra, non è mica colpa mia. Arrivi così, cazzo sei il messia. Cercare un talento nel loro corpo è come andare storto oppure fare una lezione di microbiologia. Tocca a me hermano, risposta alla seconda. Tu invece sei tossico, cerchi il pagliaio nel lago. Vedi com'è sul quarto, Franco nelle risposte alla seconda è così che si parla. Bobas! Mamma mia! Un po' di calore per questi MC. Io passerei il microfono alla giuria e sentiamo che dice. Allora, diciamo che nella prima parte della sfida, quindi nella prima fase, quella di una barra a testa, c'è stato un certo distacco. Ok. Subito. E mentre la seconda fase è stata un pochino più equilibrata. Ok. Di conseguenza... Con un punteggio di 16 a 13, il terzo posto se lo aggiudicano le fatine, i quattro quarti. Oh, davvero? Boh! Non l'avrei detto, non l'avrei detto, perché con quella rima del se li spacchi ti compro un dono, quella lì, la maniera in cui l'hanno preparata è stato fantastico. Secondo me meritavano di più gli altri, Poi vabbè, fatemi sapere voi nei commenti cosa ne pensate, comunque. Bravi a mamma, bravi, datevi la mano, hai fatto un grandissimo amore. Applauso anche ai Triviale. Allora io direi di far salire sul palco i finalisti. Juve Inter. Black and yellow, black direi and di far yellow, salire i Wax Slayer che li stiamo aspettando tutti. Morbo Capitano. Ce l'abbiamo. Eccolo, eccolo, eccolo. Boh, Idra. Raven! Belli cattivi! I malandrini del freestyle! Il Bruno!
il Bullo e il Trentino. Capitanati da Dreamer. Dreamer. Bruno Paolo. Dove cazzo sei? Dullo. Allora. Siete pronti per questa cazzo di finale? Senigallia! Mamma mia. Allora, qui le cose si fanno difficili. Posso? Ancora di più. Vai serena. C'è la prima fase. Ancora di più. Oddio. Fase della finale. Scusa. Giudicheremo soltanto il flow. Che significa? Soltanto il flow. Uno versus uno. Conta solo ed esclusivamente il flow. Wow. Lil Cat, ci sei? Yo. Un minuto. Vabbè, Dreamer ha già vinto allora. Dreamer ha già vinto. Quello parte in extra beat. Chi lo vede più? 3, 2, 1. Ah. Yeah, su, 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 su. Yo, la trap viene fuori dalla Miami Bass, mixata alla crank che nasce nel sud negli anni 90, 2000, 2010. Io sono bravo come uno Spetsnaz, puoi chiamarmi pure Madman perché prenderei 10, 10, 10 come Escape from the Earth. Dreamer mette in play con rap troppo forte per questi playbay, sono un re. Vorresti davvero cercare di capire come te le chiudo in te, le escludo che tu possa davvero uscirne bene. Chiuso, il punto è mio. Vabbè, ovvio, ovvio che il punto è suo. Adesso cosa è successo? Perché non si sente più? Cosa è successo? Perché va via il volume? Alta, ma... Ah, è partito proprio il volume, scusate, non funziona proprio, boh. Questa stazza che passa, alta, media, magra, non mi importa perché Dreamer non ha baia. Salgo sopra questo beat che mi sguarda solo per vedere questa gente con la mano alta. Ah, questo è il modo di portare le rime per farti capire che davvero faccio sta merda soltanto per farti capire che cazzo tu non devi fottermi sopra il palco, gli altri li ho già battuti. Hai presente la tritolo? Consideralo un ripasso. Vabbè, come lo batti? Però, Morbo a rispondere un minuto. Però Morbo col flow spacca, eh. Sarà una bella sfida questa, eh. Però Dreamer, mamma mia. Mi alzi leggermente in spia, per favore, che sono mezzo sordo. Beh, sei fortunato, tu sei mezzo sordo, io sono tutto scemo. 3, 2, 1. Oddio, così pare, li vedo a rosicale. Bello il significato di flow, si è usato una sola sala della scala fra musicale. Dore mi fa sol, ti spiego come si fa sol, collego mega morbo, mo collego. Tu indietro il medio evo, manco più ti bevo, mi elevo come nel cielo. Sto rap che scende frate, la gente lo sente alieno. Senti come rimo. In culo, il Bruno, il Tullo, il Trentino. Dico che alla fine sono un duro, mi sturo questo spino. Alla fine frate, ho detto che l'inculo solo perché l'inculo dentro il lettino. Chi voleva sfidare Mega Morbo con il flow? Poverino. Come minimo lo vedi che ti do quando viene Mega Morbo, tu lo vedi che alla fine quando vengo con le rime porca. Tipo che alla fine lo sai che sono high quality. Bello l'handicap match, facevo l'assistente ai disabili. Fatality, lo sai che vai di qui. Mega Morbillo con il rap e senti come suona. Frate che ti piglia, te lo metto in culo il flusso Lombardia, Abruzzo e Sicilia. Sulle mani raga. Mamma mia. Mega Morbillo. Un applauso per questi due captains. Capitani. Allora, direi di passare alla prossima sfida. Diretti abbiamo il tre quarti. Inversione. Che ansia. Conta solo l'inverter. Parte Idra per primo. 4 minuti. Ci sei Lil Cat. 3, 2, 1. Sto coglione lo spacco ogni volta che rappo sul quarto quarto. Mi hanno messo contro la stampella di Dreamer. Ti è rimasto un po' di cazzo dritto dal Max Krauso. Tu di rime non ne hai, mio caro Idra. Beh, io me ne sbatto. Bug è un killer, ti taglio tre teste. Lo farei anche se fossero cinque. Cazzo me ne frega, ti sborro nelle tonsille. Queste rime sai che ce ne ho mille. Sono un serio
serial killer. Questo qua non le distingue. Io non parlo con certe male lingue. Tu non hai flow. A mille, fratello. Tu mi stai sul cazzo. Oggi tu mi pare a mille d'abbraccio. Ma per il resto sei un biscotto come un abbraccio. Ma io ti batto perfino setaccio. Questi scarzoni li metto al setaccio. Vabbè, Bruno Punk sta spaccando tutto col flow e tutto quanto, però Hydra ci ha detto che conta soltanto la chiusura. Ha detto che conta soltanto la chiusura, quindi Hydra lo sta spaccando. Ma l'avevo già visto, nel Mais Clauso che sto reagendo, l'ho già visto che Hydra a chiudere il quarto. No, aspetta, dov'è che era? Sì, forse era il Mais Clauso qua che chiudeva il quarto. Mamma mia, era una bestia in quella, era una bestia. Penso sia migliore a chiudere il quarto. Non me ne frega un cazzo se piaccio. Veramente pensavo non mi mattesse Bruno. Sì, mettilo a tempo, faccia di culo. Mi hai rotto il cazzo, brutto pivello. Prima di rappare fatti crescere un pizzetto. Che cos'è questo? Sembra un doppio mento. Ma stai zitto, brutto scempio. Non l'hai capito, non tieni il tempo. Io ti faccio d'addestramento. Che cazzo è quello, il tuo assistente sociale? Senti in culo, capo Plaza, sto in allenamento. Non mi culo, quale assistente sociale, brother, lo sai che mi pari tipo un pochino banale, ma se tu mi vuoi sfidare, fra, non sei bravo a rappare. Cazzo me ne frega, tanto lo scasso uguale. Cazzo me ne frega quando sto sul beat. Questi scemi li scasso con le mie skill. Ehi, Dreamer, hai finito di fare il pagliaccio? No, non ha finito, perché sei tu la testa di cazzo. Vieni giù nella battle. Cos'è, vuoi un applauso? Sei stato bravissimo allo Scrauso. Peccato che sei uscito al primo turno al Tyson. Ma di te non posso dir lo stesso, Scrauso. E dovresti andare via, sbrellitoso Wayne, è solo Keep It Real. L'hai passato agli ottavi perché Nerone in giuria. Zitto, che tu parlavi solo di malattia. Mi hai rotto i coglioni, faccio il rap. Domani la gente si scorderà di te, perché tu non sei mai stato bravo a fare il rap. Parlo di malattia ed è qui davanti a me. Devo pure continuare, rap con chi vale. Continuo a coltivare questi scemi sopra il palco, li massacro. Zitto, che la malattia te la posso attaccare. Comunque vecchio non hai lirica. Oddio. Il tuo rap è acqua e mucciaccia è la vinilica. Non mi romper la minchia, stai sulle tue. Ma che cazzo me ne frega, sto nel canale di Suez. Oppure su canale 5 cambio manica. Sto scemo io lo batto in pratica. Tu non batti ferro con Wolverine, fai l'antitetanica. Zitto, che ti posso battere con la rima titanica. Brunello, tu lo sai che babbo, tu sei hot e sto battendo il ferro finché è caldo. Sto battendo te in futuro finché è calvo. Ma rispetto a te io sono molto più hardcore. Tu sembri un bimbo che spaccia al parco. Questo qua lo spacco, lo sai bro. Non fotti con me, sono un cazzo di cyborg. Bella che urlano anche se non dici un cazzo. Ma quale cyborg? Sfigato, il cyborg BLNK è stato eliminato. Tu non sei un cyborg, ti ci ho già pisciato. L'hai chiusa con quattro cazzo volte, ritardato. E Dreamer, non fare le faccine. Pezzo di merda, penso a fare le rime. Che prima il mio compagno ti ha spaccato il sedere. Prima dell'ignoranza dimostra un po' di stile. Cos'è che devi dimostrare il sedere? Quanto cazzo sono cattivi gli Wax Slayer. Almeno io faccio le rime per bene. Ma io non direi, le fate insieme? Non lo so, fatele pure quando in coppia. Questo aspetto che scoppia. Dreamer, che cazzo mi guardi con sta faccia da pirla? Con sta panza ti va bene se vinci la coppa, minchia! Pezzo di merda! Mi batti ma sopra gli occhi c'hai la mortadella. Bacla rappresenta il tuo flow, frate, mi pare merda. Ma stai zitto che mi scopo tua sorella quando non c'ho niente da fare. E lo sai che sono elettronico come un diodo. Lo faccio pure nel mestruale periodo. Perché infatti che tu perdi un fatto ciclico. Te lo ricordi? Me lo scopo nel mestruale periodo, che tu perdi un fatto ciclico. Oh mio Dio. Pezzo di merda, è ciclico come il sole di Neffa. Lo citava anche Caos, tu sei come Masito, sei il Beffa. Invece tu sei solamente merda. E quello rimani, continuo io sopra i rimari. Mi devo stoppare, che cazzo giù fare. Più casino, più calore per... Ok. Quindi secondo me la prima manche Dreamer l'ha vinta e questa l'ha vinta Hydra, quindi siamo a pari. Secondo me, io cerco di dare la mia opinione. Question cheese! Bella Raven. Sì, sì. Quindi, punchline. Per esclusione, no, abbiamo Raven contro Tullo. Nella terza fase, 4 quarti per 4 minuti.
minuti. Wow. 3, 2, 1. Oh. Morbo, Raven e Hydra, lascio che un rumore sordo alle tempie gli uccida. Quando arrivo vedi che parto con ste rime, la dimostrazione di chi fa punchline e chi c'ha stile. Peccato che a questa gara non servi, prendi troppi schiaffi, mi sa che ti fanno un selfie. Sua madre l'ha perso in mezzo alle montagne verdi, dopo l'ha ritrovato sotto le scarpe di Tempit. Sì, alla fine non performi, non performi. Me la ricordo quella sfida con Tempit. Hai vinto troppo, sei un narcolettico, hai dormito sugli allori, quell'altro coglione in testa la crescina, eri forte prima della chetamina. Esattamente, sono stanco, in questa sfida poi ti lascio il volto bianco quale anfetamina, sei Walter White che raffina anfetamina al tropico del cancro. Tropico del cancro, la rima è più bastarda, sono Walter White ma... Oddio mio, al tropico del cancro, visto che Walter White aveva il cancro. Ma soltanto per la laurea, di che cazzo stai parlando sfigato? Sei stanco, hai la mononucleosi presa dal bicchiere sbagliato. Ma vai via, te l'ho detto, vai via, perché ti ammazzo con l'andazzo, c'ho il verso sparso, ti spacco con l'incastro, sei una testa di cazzo, laureata in andrologia. In astrologia, cazzo stai dicendo, sono fisica, faccio queste rime, lo faccio più hardcore, me ne sbatto di quello che dici bro, perché è tutta fantasia, come Paolo Fox. Lascia perdere, questi versi sono soli, ti fotto pure tra i due poli. Non parlare di Paolo Fox, che c'è sto coglione in squadra che fa l'extra beat di Paolo Morolis. Di Paolo Morolis, ma io non predico, quando faccio queste rime faccio il capometrico epilettico, come questa testa di cazzo che si è messo con una bussola a cercare il polo nord magnetico. Bella cagata, bella cagata, mi sa che hai perso tutte quante le lettere, ti è arrivata più di una manata, mi sa che questa sfida improvvisata la possiamo smettere. La possiamo smettere, ma quale lettere? Al massimo è l'unica laurea che riesci a prendere, non ti rimettere, ma quali danni? Lui c'ha il corso, tu fuori corso da 40 anni. Ops, tullo, si mette male, quale lettere? Ti faccio il culo in senso letterale, ogni volta Raven porca... Ti spacco la colonna vertebrale. Vertebrale, ma quale letterale? Ti promette male. Morbo dice se vinciamo ti promette un talent, così puoi andare ad amici B e magari li incontri pure l'MCX. Bitch please. Bella per l'MCX. Come funziona il livello alieno? Ogni volta qua lo uccido, questo idiota dopo si chiamerà Moremo. Moremo, sei un pezzo di merda e ti spezzo, sei come gli emo, ci stavi solo su Netlog. Di che cazzo stai parlando, Cristo? Parli di alieni, sì, nessuno ti ha mai visto, ciao. Cazzo dici, non sei grande, è un disco volante, ti do il colpo di grazia. Ti ho devastato, chiediti in che stato sei, vai su Facebook per cambiare il tuo stato d'ansia. Ma che cazzo mi rincorri, il tuo disco è un disco volante, no è un frisbee e tu il cane che lo rincorri. Capisci che ti batto nelle battle, voi tre andate a giocare a frisbee al parco. Che cazzo dici? Ogni volta vedi che te lo faccio dall'apparato grigio. Stronzo, sei così tanto intollerante che torni a casa e dici casa dolce, casa edificio. Yeah! Di cosa parli, compare? Oh mio Dio! Queste sono punchlines, questa. Casa dolce, casa edificio, intollerante al lattosio. Mamma mia, come ti vengono? Io sono ancora lì in fissa quando avevo fatto quella rima della banca del seme. Mamma mia, ma questa pure. Tua mentalità grigia è cocaina tagliata male. Sulla strumentale di Prassi non mi basti perché c'ho almeno il triplo delle sinapsi. E Raven qua ti sbrana, uccido questo scemo che porca la puttana. Sono come Jin Kazama, a me la cocaina la taglia il Dalai Lama. Il Dalai Lama, merda boia, sei Jin Kazama, tua madre è una troia. Come va? Capisci come va spinto? Sei Jin Kazama, c'è solo un Tekken che hai vinto. Cazzo dici? Il livello lirico scendo tipo al giorno del giudizio. Non parlare di Jin Kazama, falla finita, fatti una spada come Yoshimitsu. Come Yoshimitsu, stai muto che ti insulto. Non parlare di giorno di giudizio. Adesso ditemi chi era il vostro preferito. Quello che mi piaceva di più a me era Eddie, quello che sempre faceva le giravolte. Mamma mia, che tirava i calci volanti. Tizio che sei uscito con l'indulto. Di cosa parli, Omi Bomba? Sono come Francone, questa è risposta alla seconda. Drago danza, sai che mi potenzio, Drago danza. Tu
tu non sei un MC, tu sei un traffic che non si è drogato abbastanza. Senti come lo... Mamma mia. Ai ai ai. La muerte. Booba. Sì, ho dominato le libere. Quarta fase, face to face. Allora, è una staffetta, è una semplice staffetta. Parte un freestyler contro un freestyler, dopo un minuto entrano gli altri due, dopo un minuto entrano gli ultimi due. 3, 2, 1. Prova a battermi con le rime, però anche se gridi non vale. Questo rap è come se provi a mettere del peperoncino nel culo a Speedy Gonzales. Ma di cosa cazzo parli? Non sei un bravo guerriero. Se fosse wrestling, Eddie contro Chavo Guerrero. Oh. Con rap non ti arricchisci, ti sputo e ti metto il culo in faccia come Rikishi. E va qui tu. Ah. Che schifo, oddio, me l'ero dimenticato quel ciccione che metteva il culo in faccia a tutti. Oh mio Dio. Oh mio Dio, no, che brutti ricordi. No, non si fa, non si fa, non si fa, non si fa. Non devi fare queste cose, Dreamer. Without Sprell, ma che cazzo fai versi, man? Che in questa sfida esci con i denti rotti come Mick Foley dell'Elinesel. Allora ti spiego una bella storia che non conosci. Tu sei solo uno degli ennesimi stronzi. Te lo spiego in contemporanea. Due anni fa ho battuto la leggenda del momento. Tu sei un'altra momentanea. Momentanea, oh, vieni qui a abbracciare con me, vuoi battere me? No, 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 man. Hai parlato di Chavo Guerrero, ma io sono Randy Orton, RKO out of nowhere. Oh. Raga, lo ammetto, bella rima. Quando entra l'altro sfidante è un casino. John Cena! Oh. Capisci come va? Sono tipo un pazzo. È chiaro che quelli di Martin Sicuro non capiscono un cazzo. Compare, come va sulle strumentali, monumentali? Magari mi spiegherai i tuoi ritardi mentali. Vuoi testa a testa, lo sai com'è, compa, farti la festa. Parlavi prima della mia cresta, te. Te che giri con Peter Cacciotta con gli OGM. Sei Sheldon Cooper e bestia degli X-Men. E bestia degli X-Men, ma non ti privo. Allora inizia a calcolare il quoziente intellettivo. Come va? La rima un po' più brava. Noi siamo così, voi sembrate tre scappalli, okay, okay, di casa. Misuriamo il fottuto quoziente intellettivo di Sheldon Cooper. Sei un coglione, ti regalo un bel computer. E con sta faccia da cazzo, più che un rapper, la controfigura di uno youtuber. Di uno youtuber? Quale Sheldon Cooper? Perdi sangue dal naso come il maestro Muten. Barre chiuse come case chiuse, questo rapper non conclude. Alla fine le cose chiuse. Vuoi fottere contro di Muten? Hai perso. Le copi come Lupe il terzo. Pensi tu che è sterzo? Quando viene Mega Marvo io ti piglio per il culo. Del tuo cervello ne uno e mezzo. Uno e mezzo, come a Bassano dalle mie parti che si chiude mezzo e mezzo. Tu non mi superi, ti ho molestato. Sei Martin Luther King spodestato. Te le do a oltranza, ora levati dal cazzo che prima ne hai prese abbastanza. Ogni volta come che funziona, Raven ti vivisezione in questa stanza. Che vivisezione, brutto stronzo, se mi sfidi perdi contro il nano in un nanosecondo. Io ti spezzo, se scherzo sei mezzo morto. Non mi batti, raga, guardate Raven, ha 11 anni. Lascia perdere, uccido questo scemo mentre fumo skunk. Il freestyle italiano è andato a puttane da quando si è passati dal meritava PLK a Bruno Bug. Meritava Bruno Bug, che cazzo dici ricchione? Guarda che sta in giuria il caro Nerone. Per quel che mi riguarda se un demente lo si vede. E non ho sentito nessuno dire meritava Raven. Perché le ho vinte tutte. Raven vivi seziona blatte. Ne prendi troppe e torni a casa gonfio come le tette di Comacate. Bravo, cos'è, vuoi un applauso? Sei stato bravissimo sulla trappa al Mike Tyson. Ma vaffanculo, coglione, tu più che punchline c'hai il sudore. Handicappato, non te le suono. Boh. Camille, 5 minuti, 4 quarti classe. Chi? Yeah, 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 yeah. Allora, possiamo passare alla fase finale della finale, ossia 4 quarti 5 minuti. Non è quello che hanno fatto fino adesso. Hanno fatto fino adesso 4 quarti a testa, uno contro uno. O forse questo è più casuale, tutti contro tutti.
Cioè, ogni team è tutti contro tutti. Boh, va bene, paurosi di merda. Inizio io e KJ la leggenda. Tutti che provano a fare l'extra beat, ma nessuno che riesce a farlo uguale. Dai, prova a farlo tu e vediamo se dopo riuscirai ad essere un campione in erba. No. Oh. Lo farà il giorno in cui tu mi sfiderai ad incastri. Quindi, relativo, vi presento Dreamer che non ha contenuto, le metriche, stile, ma è come leggere il cazzo di foglietto illustrativo. Di foglietto illustrativo, di che cazzo mi parli? Sei tu che su ste robe ci campi. Come va, alla fine capisci che ti piego. Se vuoi che ti sfidi in cassi, allora dopo ti compro dei Lego. Compri dei Lego, ma fatti avanti, non mi batti sopra i quarti. Quando rappo scendono tutti i santi. Ehi, questo parla solamente di quoziente intellettivo, però ci ha messo 20. Ah, aspetta, scusate se stoppo, ma qui ho capito, ho fatto una cazzata prima. Prima facevano 4 quarti, un minuto a testa, uno contro uno. Adesso invece tutti quanti 4 quarti. Compri dei Lego, ma fatti avanti, non mi batti sopra i quarti. Quando rappo scendono tutti i santi. Ehi, questo parla solamente di quoziente intellettivo, però ci ha messo 20 anni per laurearsi. Per laurearsi, coglione, non siete bravi. Tu sei bocciato alle elementari. Dreamer MC, non sei vecchio. Questo non è illustrativo, è l'illustrazione di te che hai perso. Oh, io non ti sento, per questo me ne fotto nei pronostici. Loro pensano di avere trovato un punto di svolta. Solamente sono in un ritrovo di tossici. Non ho capito che tossici, frate, spostati, ti sparo, di te resta il nome sui miei bossoli. Attenzione, brother, i numeri dei chili di tua madre e quello di telefono è uguale. Oh, se già i cittini, certo, dimostrali. Ce ne vogliono 100 per fottami. Mega Morbo on the beat, lo vedi che alla fine questi mi sfidano, si ritirano, si estinguono un po' come i fossili. Di che cazzo mi parli, compare? Per laurearmi ci ho messo 3 anni, sei tu il coglione che non sa contare. Succhiateci questi cazzi, dai madre Teresa, fai reppare anche sti due ragazzi. Rappo io a dirla tutta, prendi banane, madre Teresa di Valfrutta. In freestyle siamo aperte, la tua madre è così cicciona, sale sulla bilancia, perfect. Vai a fare il culo, io spacco, non vinci. Dentro la battle siete estinti. Io, frate, sono Leonardo da Vinci. Minchia, tu sei madre Teresa di Calcutta che fa indie nella capitale dell'India. Addirittura. Dopo questa rima io mi ritengo fortunato. Questo rap fa così perché li ricorda quando fa stato baso a letto col suo fidanzato. Cosa? Hai solo gridato. Hai soltanto urlato. Ti sei soltanto incazzato, demente. Se fossi un cristiano, voi fareste tappa, una tappa del tecniche perfette. Oh, lui si è incazzato, demente. Tu non sei passato per niente, lo sai, non t'ha cagato la gente. Morbo un concentrato, ha dentro un talento innato da sempre. Talento innato da sempre. Di che cazzo stai parlando? Sei un infame, l'hai succhiato al sergente. Dove cazzo lo va? Non trilli, quali nessi brilli. Sto fottendo con gli amici degli sbirri. Questo scemo sfasa con lo swing, va al Burger King vestito da Mufasa. Ne stanno prendendo troppe, riprendete la bandana, mettetela e tornate a casa. Vai a fare in culo, faccio freestyle. Dreamer MC sei un figlio di puttana e lo sai. Non parlare del mio abbigliamento che sei un controsenso, come Tedua che fa un film Into the Bandana Wild. Into the Bandana Wild, non me ne fotte un cazzo quando fai free. Però mi sento un po' male per Bruno Bug, anche nell'altra sfida sempre lo lasciavano in disparte, non lo lasciavano mai entrare. Mi stai, sto per mettertelo dentro il culo, fra. Dopo questa sfida meritava Bruno Bug. No, meritava questo gran cazzo che non sa fare certo il rap, pazzo. Questo di improvvisazione è soltanto un assaggio. Di Grizzly ha dedicato una rima, babazzo. Ah, vuoi sfidarci? Sono cazzi amari. Lo sai che quando rimo sono viaggi astrali. Non ci fotti sulle strumentali. Sono come Tedua che entra nei templari. Che entra nei templari, però frate fuori tempo. Fate fuori tempo, io mando fuori tempo. Fatto solo questi rapper come allenamento. Coglioni, siete morti, sul fuoco fuoci lento. Io fumo così tante fra che c'ho i fiori dentro. Fanno così cagare, io li sento, sto ridendo. Dreamer è un motivetto, quando rappa sembra un chierichetto. Ma magari tu chiudi la tempo che mi piaceresti un po' di più. Ehi, tipo mi piaci farti un po' di più, uomo, nel senso che chiudila tu. Questi me li bevo come uno sciottino tipo un sorso di Roo. Complimenti per sta rima baciata, 3 cervelli per dire una cazzata. Come funziona? Torni a casa con la testa devastata, coglioni.
neanche la chiudi. Bella questa è tua improvvisazione. Raga, il rap con voi sta facendo un figurone. Dreamer MC, sei un coglione. Bravo, sei con quelli per colpa di cui la cultura muore. La cultura muore, ma non rompermi il cazzo. Lascia stare il mio amico perché devi stare tranqui. E non fare il figo perché rappi come Busta Rhymes, che è nato da un incesto di due bianchi. Uno era Eminem, l'altro era Logic. Tu sei il terzo, cioè Machine Gun Kelly, che chilo e devi levarti dai coglioni. Senti come suona come rappa, man. Mega Marbo rima come Marrakesh. Se la fuori in figura uscita dal Bangladesh. Parli di metriche, ma tu mi pari Gallagher. Siete rimasti con rap tipo al Medioevo. L'hai capito che contro noi siete già morti. Parli così tanto di Gallagher che guarda me, non sei Marrakesh, lui te lo ascolti. Ma voi siete solamente froci, vuoi battere me, credici scemo. Parli di pop, oh, ma con fondi Logi, col figlio di Morandi, 13 pietro. 13 pietre, brutto stronzo, ti dovrebbero lanciare 13 pietre addosso. Perché tu ti tagli e sei emo, più che altro sempre franco 126 scemo. Ma stai zitto, cretino, hai il quoziente intellettivo di un cremlino. Lui invece è il figlio trapper di Berlusconi, 13 pietrino. La madre di 13 pietro ne ha 13 dietro. Se dopo che l'ho investito ancora vivo metto la retro. Oddio. Tu c'hai ragione uomo, se sei scemo altro che 13 pietro, vinci credici scemo. Sì credici scemo. Lo sai che Mega Morbo voi non siete reduci, temo. Il fatto che lo sai com'è compareggio la meta. Con rap fanno in due ma non valgono la meta di me. Meta di me, roba seria. Le tue mutande sono l'altra sporca, ultima meta. Ma quale livello incredibile, quale metà di Morbo. Che sei così piccolo, fra che sei indivisibile. Le situazioni in questo modo sono gravi, ma questi si pensano pure di essere bravi. Voglio fare anche io, come Bruno Bug, diventare famoso per aver perso agli ottavi. Non me ne frega un cazzo di quello che stai dicendo. Dreamer MC, sai che questo è un omicidio. La differenza tra chi ha scritto noi non vi vogliamo e chi è famoso per onorare in battle il femminicidio. Ciao. Facci piano, sul beat ti sbraniamo. Vai a fare il culo tu e noi non vi vogliamo. Un demogorgone, tu un democristiano. Ma vai a fare il culo, nella finale parlavi di Salvini. Basta. Mamma mia. Mamma mia ragazzi, mamma mia. Mamma mia, quanto ci hanno dato dentro, mamma mia. Oddio, adesso ci saranno le votazioni, ma io non scelgo, io non scelgo. Io non mi prendo questa responsabilità assolutamente. Fate voi, accetto qualunque scelta. Hanno spaccato tutti. L'unica cosa è Bruno Bug, poveraccio, lo lasciavano sempre in disparte. C'era sempre, ok che Dreamer spacca tutto, ma rientrava sempre su tutte le barre. Lo interrompevano, lo lasciava reppare. Anche Tullo quando reppava lui, sempre gli reppava sopra appena finiva la barra. Poveraccio, vabbè dai. Però hanno spaccato tutti di brutto, anche lui assolutamente. Più casino, più calore per questi MC! Se pensate che hanno spaccato i Wax Layer, fate casino adesso! Hanno spaccato tutti! Altro che balle! Ok, ok. Invece, se pensate che hanno spaccato il Bruno, il Tullo e il Trentino, fate casino adesso! Bene, giuria? Beh, possiamo comunicare il verdetto. Allora, valutando le 5 fasi, diciamo che su 5... 4 è stata abbastanza equilibrata, ma su una squadra ha prevalso di brutto sull'altra ed è questo che ha fatto la differenza. È stata l'unica sfida, okay, dove abbiamo messo 2 punti di stacco. Esatto, è stata, okay, la prima volta. Non c'è stata nessuna penalità. Con il punteggio di 40 punti a 37 punti. Oh! Il Freestyle Mania, oh, se lo portano a casa i Wax Layer! Oh! Più casino, più calore per questi MC! È andato via di nuovo il volume. Vabbè dai, allora lo chiudiamo qui, visto che ogni tanto va via il volume. Aspetta, vediamo se magari Fadda dice ancora qualcosa, ok? Andiamo a sentire cosa dice. Yeah.
questo era l'ultimo episodio di Freestyle Mania. Noi aspettiamo che sia pronta la seconda stagione e la aspettiamo su questo canale insieme a voi. Ancora una volta, like, condivisione e commento per supportare i ragazzi che si sono fatti lo sbattimento di portarvi un prodotto così fico e soprattutto di permetterci di utilizzarlo e portarvelo. E ci vediamo la prossima volta. Ciao agliù! Ragazzi, adesso abbiamo finito queste tre puntate, quindi fatemi assolutamente sapere se ce ne saranno altre, oppure cosa possiamo fare? Cosa possiamo fare per averne altre? Adesso non so se magari non è stato fatto per via di questa pandemia del cavolo, oppure quello che è, però fatemi sapere voi. E fatemi sapere anche se vi è piaciuto il video. Come al solito, condividetelo, mettete un like e non dimenticatevi di iscrivervi al mio canale. Potete seguirmi su Instagram se avete altre richieste, o se volete anche solo chiacchierare, io cerco di rispondere a tutti, quindi non vi preoccupate. Comunque è finito, questo è stato bello lungo, quindi divertitevi a guardarlo e ci vediamo alla prossima. Bella!